1, 2, 3 Non la crisi non la paghiamo! Noi la crisi non la paghiamo! Noi la crisi non la paghiamo! Noi non ci siamo, per questo protestiamo, lo vedi sto dito qui, c'è il mio, c'è il mio, c'è il mio. C'è il mio, c'è il mio, c'è il mio.